Io sono l'energia, luce e magia, priva di dita e gesti, indico il presente. Scegli me, la bellezza che non invecchia, e quando il tuo pensiero toccherà il fondo e il tuo sguardo nel buio rammenterà il destino, in una memoria senza tempo ti lascerai annegare nell'oscuro. Se hai scelto me, piccola pietra, chiedi verità e venia, forma scomposta di un incantesimo e simbolo che diventa pace. Se hai scelto me, forza esterna, al tuo palmo indico la via, ma rammenta. A te la scelta, perché l'oscuro a me affidi sogni, amori e speranze. Nessuno giudica il fatto, ma se lei ha scelto te, il passato ti ha trovato e quest'incubo devi accettare e al tramonto ti devi ridestare. Inizio Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. So cosa ti affligge. Posso aiutarti? No, grazie. No, grazie a tutti. No, grazie a tutti. No, grazie a tutti. No, grazie a tutti. La morte. No, grazie a tutti. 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 No, grazie a tutti.